Siamo con Francesco Sugo, allenatore della Juniores della Nuorese, sconfitta per 2-1 contro il Fertilia in casa, insomma non ce l'aspettavamo, squadra che nel primo tempo ha tenuto testa all'avversario, poi nel secondo tempo avete avuto grandi difficoltà, come mai? Grande difficoltà, oddio, avevamo di fronte un'ottima squadra, non è che era una squadretta, poi si sa, le partite secche, al primo errore viene castigato. Se vai a vedere i due gol che hanno fatto loro, non è, su due palle quasi inattive, abbiamo con due distrazioni praticamente ci hanno colpito. Niente, è andata male, onore a loro, ecco. Ecco, tu hai provato ovviamente a sfruttare le caratteristiche dei giocatori come Lia davanti, però magari è mancato il sostegno, soprattutto quando cercavate di avanzare, non c'era sul portato di palla l'uomo libero a ricevere, a scaricare, no? Questo è vero, infatti gliel'ho richiamati spesso a riguardo, perché sia lì, a volte Nicolò, quando avevano la palla lì davanti non c'era l'appoggio dei centrocampisti, e lì devo dire che purtroppo siamo mancati un pochettino, e non è da noi, ecco, mancare in questa situazione. Probabilmente anche la partita è stata sentita, ma forse un po' troppo, sì. Vero? La squadra è sembrata contratta anche dal punto di vista magari così psicologico, è sembrato quasi che temesse l'importanza della posta in palio. No, i ragazzi erano abbastanza tranquilli, pronti per l'ennesima battaglia stagionale, però ripeto, la partita secca è un rebus, cioè se azzecchi la partita, se capita che sia in giornata storta ti puniscono, ecco. Comunque bisogna fare i complimenti anche a Fertilia, che ha avuto il merito di crederci, sì, di anche giocare in un campo avverso, insomma. No, infatti l'ho detto prima, onore agli avversari, perché prima di tutto è un'ottima squadra che gioca un buon calcio, non hanno mollato mai, ci hanno concesso poco, e le poche palle che ci hanno concesso, diciamo la verità, non le abbiamo sfruttate a dovere, perché se pensa al primo tempo due o tre palle gol le abbiamo avute, di cui ne abbiamo sfruttato solo una. Purtroppo anche per gli attaccanti non era giornata positiva, quindi... E invece per quanto riguarda alcuni problemi di crampi che hanno avuto i giocatori nel secondo tempo, come mai? Mi sembra che non eravamo solo noi abbiamo avuto un paio di giocatori, e lì ha preso un colpo, e da quel colpo gli è venuto un crampo. Marcello ha saltato qualche allenamento, gli altri bene o male, lui stava male, gli è venuto un mal di stomaco, e quindi sono cose che possono capitare. Pressione o cosa, comunque, però anche loro alla fine mi sono sembrati che sicuramente la giornata calda ha influenzato, certo. Invece comunque resta il giudizio positivo sul campionato che avete fatto, avete dimostrato di essere una bella vetrina per i giovani di Nuoro, e non solo, un campionato che quindi ha dato la possibilità poi a diversi ragazzi di andare in prima squadra e di esordire, no? Sì, la stagione rimane ottima, purtroppo il secondo obiettivo l'abbiamo fallito, che era la finale, però oddio, è andata così, dai. Anche dalle sconfitte si impara poi. Sì, ma sicuramente si imparano. Comunque l'annata è stata positiva, dai. A differenza di come dicono gli altri che è stato facile vincerlo, ma non è stato assolutissimamente facile. Probabilmente sembra facile per quegli esterni che magari hanno visto la parte finale della stagione, ma ti posso garantire che dietro questa vittoria del girone c'è tanto lavoro e tanto sudore. Poi coronata forse anche con un po' di sfortuna oggi, dai, perché forse ai punti magari si poteva andare supplementari, no? Sì, penso che ai punti era più giusto un pareggio, però niente, dai, onore a loro e via. Benissimo, noi ringraziamo Mister Sugo, comunque insomma complimenti anche per la sportività con cui avete ammesso insomma, i meriti del Fertilia, e in bocca al lupo per i prossimi impegni con la Nuorese. In bocca al lupo al Fertilia, e poi i meriti quando ci sono, inutile nasconderli. Va bene, grazie mille. Siamo con Marco De Murta, centrocampista della Nuorese. Allora Marco, un po' di amarezza uscire così dopo una cavalcata trionfale come quella di quest'anno? Tanto rammarico, era una partita che a mio avviso si poteva tranquillamente vincere, anche se comunque
hanno giocato bene loro, è stata una bella partita, nelle partite secche al 90% decidono gli episodi, è andata così. Comunque non siete riusciti a fare il vostro solito possesso palla, anche per merito del Fertilia, vi hanno imbrigliato, insomma non vi hanno dato molto respiro, no? Sì, no, ma comunque lo sapevamo che erano molto veloci, molto aggressivi, una bella squadra, molti erano ex allievi nazionali, quindi ce la siamo preparata bene, anche se è andata così. Pazienza. Certo, comunque dobbiamo fare i complimenti perché insomma hai fatto un bel gesto di fair play, non capita spesso in partite così importanti di avere, come dire, la freddezza di assegnare una rimessa a fondo campo che l'arbitro ha deciso di darti calcio d'angolo, quindi insomma hai avuto la lucidità di smentire tutti, di riconoscere questo errore dell'arbitro. In momenti così pensi magari un calcio d'angolo mi può avvantaggiare, ma preferisco avere meriti per come gioco e non certo. per episodi simili. Preferisco dire che ho deviato io la palla che prendere un calcio d'angolo così. Ecco, giocare una finale di playoff, come si vive la vigilia della partita? La vigilia della partita è un po' dura da sopportare perché comunque ci sono molte pressioni addosso e molte responsabilità, anche se non è la prima che gioco, però è comunque sempre una finale, la vivi sempre in modo diverso, anche il campo oggi era tutto diverso, non era come le altre volte. Certo, la tua favorita per la vittoria finale del campionato qual è? Ma io auguro tante care cose al Fertilia, mi piacciono come squadra, adesso so che ha vinto l'Usinese, quindi faccio un grosso in bocca al lupo al Fertilia, tifo per loro, dai. Certo. Benissimo, noi ringraziamo Marco, ovviamente speriamo che vada meglio la prossima volta, insomma, ci potrete riprovare l'anno prossimo. Certo che partita secca poi uscire così non c'è la possibilità della rivincita. Speriamo bene per l'anno prossimo, ormai il campionato è andato positivo. L'anno prossimo prima squadra però non lo so, a Nuoro purtroppo le cose non sempre vanno come si spera. Quindi un'esperienza a Furi, magari all'estero come fanno i giocatori italiani in questi tempi. Va bene, grazie ancora Marco. Niente. Che brutto Marco.